ma grossi così marcatroia vado eva spaccato il cuore i perrelli di su f***a grossi così e se che altro ci stima e poi è come aver rivicato sai come è congelato mi piace qua madonna guardate che strano guarda il grandino è basta ma che roba minchia madonna mi ha ammaccato un bel po' lo scu madonna magari la non ha grandinato stava grandinando come minchia mi sono andato a f***a ma che c***o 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 f***a è gelida di brutto è gelida proprio un po' mi è venuta a fare un posto fresco questa è la grandine maledetta che spacca via tutto ogni volta è di là che sta facendo un casino guarda lì c'è una nibbia ma perché frena ma è che ho aperto qua infatti sentivo acqua un po' mi è venuta a fare a dire Grazie a tutti.